Padova, domenica 8 luglio, festival show debutta in Prato della Valle In diretta su Belle Monella TV Annalisa Shade Roby Facchinetti e Riccardo Fogli Bianca Zey Mr. Rain Vegas Chions Ermal Meta Presenta Bianca Guacero Madrina della serata, Maria Grazia Cucinotta In collaborazione con il Comune di Padova, assessorato agli eventi